Ciao a tutti ragazzi e bentornati qui su Wargames per passione. Oggi siamo qua per un video un po' diverso rispetto a quelli che abbiamo visto fino adesso. Non si parlerà di giochi, non si vedranno regole particolari, non si vedranno miniature. Oggi si parla di qualcosa di un po' più approfondito. Semplicemente, visto che siamo qui su Wargames per passione, mi sono accorto di non aver mai parlato della storia del Wargame. Doveva essere probabilmente il primo video del canale in cui io racconto che cos'è il Wargame, la storia del Wargame, e invece no, si è perso un po' e di conseguenza mi piacerebbe iniziare una serie di video che raccontano proprio tutto quello che c'è da sapere sul Wargame, quindi le tipologie di Wargame, la storia del Wargame in questo caso, che cos'è concettualmente il Wargame. È il momento secondo me di entrare un po' più nel merito della questione e parlare ovviamente del Wargame, ma a tutto tondo e non solo focalizzandosi sui giochi. Quindi ragazzi, la storia del Wargame è una cosa che non tutti sanno, ma effettivamente è la cosa più logica del mondo. Il Wargame nacque per un utilizzo militare. Nel periodo medievale c'è stata un'evoluzione del gioco degli scacchi di un certo rilievo. Gente che inventava nuovi pezzi, gente che inventava nuove regole, e andando avanti si voleva sempre di più cercare di creare una guerra che potesse essere simulativa, quindi allontanarsi sempre di più dal gioco degli scacchi. Molto presto nacque nel XVIII secolo il Kriegspiel. Spero di averlo pronunciato bene. In Germania. Cos'è il Kriegspiel? Il Kriegspiel non è altro che un gioco derivante dagli scacchi con pedine simili, ma a cui sono cambiati gli scopi. La scacchiera è ampliata, è molto più grande, ci sono nuovi pezzi, ci sono nuovi regoli con anche la capacità di colpire e mangiare i pezzi a distanza, e c'è un nuovo scopo, non più prendere il re ma conquistare un'intera fortezza. Ecco, il Kriegspiel è il primo tentativo a livello europeo di creare un gioco simulativo di guerra. Successivamente venne ampliato, si passò a non più utilizzare una scacchiera, ma si iniziò a utilizzare direttamente una mappa di regioni vere, una mappa di veri nazioni, una mappa che dava un livello ulteriore al Kriegspiel. In poche parole, non si trattava più di scacchiera, si utilizzavano unità reali con un orientamento sulla scacchiera reale e con un ambiente e una contestualizzazione reale. Questo cosa porta? Porta a introdurre nuove meccaniche, perché se ti muovi su una mappa reale le tue unità muovono dei chilometri reali, si muovono su un ambiente reale che è influenzato da un tempo reale, perché non si può marciare per centinaia e centinaia di chilometri in un giorno solo senza aspettarsi che la giornata finisca. Si entra sempre di più nella simulazione. Il passaggio successivo lo fa il conte Leopold Reiswitz. Spero anche questo di averlo detto bene, perché sono tutti nomi tedeschi o giù di lì, quindi sarà un casino. Cosa fece quest'uomo? Quest'uomo non aveva i soldi per comprarsi il regolamento del Kriegspiel. Il conte Reiswitz era molto attratto dal Kriegspiel. Il problema qual era? Non poteva permetterselo, non poteva permettersi le miniature che erano iniziate a essere stampate proprio per il gioco, non poteva comprarsi il campo, la mappa di territorio su cui andava apposta una determinata griglia quadrettata per poter giocare. Di conseguenza creò il proprio regolamento in modo da poter giocare in casa. Utilizzò dei mattoncini di legno colorati che rappresentavano le varie unità, iniziò a utilizzare un campo fatto di sabbia umida in modo da poter essere modellata per creare l'ambiente reale, e ben presto iniziò a capire che il suo gioco aveva del potenziale. Lo presenta direttamente alla corte prussiana, che lo trova veramente un gioco valido, ma gli chiede di tornare l'anno successivo con una versione più avanzata, una versione degna di un re, di un reale. Di conseguenza lui torna l'anno dopo e crea il gioco non plus ultra, porta un tavolo creato ad hoc con elementi scenici sempre fatti di sabbia, comunque lavorati bene. Porta questo tavolo che al suo interno ha dei comodi cassetti per riporre tutte le unità e tutti i regolamenti, delle scatole fatte apposta per nascondere le unità che possono essere viste soltanto quando entrano in linea di vista con l'avversario. Ora, crea un gioco veramente per un reale. Il concetto qual è? Che dopo un po', quando questo gioco viene accettato e inizia a essere utilizzato,
Reiswitz perde interesse, sarà il figlio a cercare di portarlo avanti e non con poco successo. Il figlio porta all'interno del gioco di Reiswitz nuove meccaniche, nuove regole, lo fanno diventare un gioco sempre più simulativo. Il gioco passa di persona in persona ispirandosi al regolamento precedente, fino a che la svolta l'abbiamo durante la guerra franco-prussiana. Poco prima, qualche anno prima, nelle mani di un generale noto come Von Moltke, spero veramente che questi nomi li stia pronunciando bene, Von Moltke, comandante generale, che cazzo è, luogotenente prussiano, venne veramente colpito da questo tipo di regolamento e decise di utilizzarlo per ogni allenamento militare. In quel periodo il wargame non era più solo tra un giocatore e un altro giocatore, c'era anche una terza persona, l'arbitro. Questa terza persona era una persona in grado di poter tenere conto di tutte le manovre che gli venivano passate dagli altri giocatori e poter svolgere il movimento sul campo di battaglia delle truppe e di conseguenza i risultati delle varie battaglie che si svolgono sul campo di battaglia. Era un individuo in più che dava una certa profondità al gioco, in quanto si eliminava l'utilizzo dei dadi. Quando Von Moltke scrisse il proprio regolamento per l'addestramento, rimosse completamente i dadi, inserì semplicemente l'Empire, questo giudice che era un membro ufficiale militare e che con la sua esperienza in comando sapeva come sarebbe andata a svolgersi una determinata azione sul campo di battaglia, prendendo in considerazione tutti gli aspetti che influenzavano le varie truppe. Diventava veramente un addestramento tattico militare simulativo. I risultati si possono vedere nella guerra franco-prussiana, in cui i prussiani vinsero su tutti i fronti. Da quel momento in poi tutte le altre nazioni vollero utilizzare il wargame come metodo di addestramento per le proprie truppe. Fammi vedere qua che è un casino. Sì, Herbert George Wells scrisse un regolamento, questo noto signore di cui non ripeterò il nome perché è difficile ricordarselo, scrisse questo regolamento che non era complesso come tutti quelli visti fino adesso, ma che cercava semplicemente di far divertire il giocatore. Si utilizzavano soldatini, si utilizzavano piccoli cannoncini a molla. Lo scopo qual era? Lo scopo era semplicemente quello di abbattere i soldatini avversari, muovendoli sul campo di battaglia e cercando di abbatterli sparando con questi piccoli cannoncini. Per quanto il gioco potesse sembrare infantile, e probabilmente lo era, Wells non nascondeva il fatto che per giocare con questo gioco, anche se sparare con i cannoncini, ci volesse una sorta di tatticità, ma non solo, anche una sorta di bravura, in quanto secondo lui non doveva essere la fortuna dettata dai dadi a far colpire e morire determinati uomini sul campo di battaglia durante il gioco, ma doveva essere appunto la bravura di chi tirava. Wells, con la sua passione per il wargame, presto ispirò nuovi club di gioco. In America, nella prima metà del Novecento, si svilupparono club di gioco un po' dappertutto, diventarono veramente tantissimi e tutti, o almeno quasi tutti, iniziarono a creare i propri regolamenti. Non andavano a comprare nuove regole, loro prendevano una base, scrivevano le loro regole, non le pubblicavano, non gli interessava, a loro interessava solo giocare, ognuno con una metodologia diversa, ognuna con una psicologia diversa, ognuna con un'ambientazione diversa. Capiamoci quanto stava diventando diffuso il wargame. Sempre nella prima metà del 1900 si fece un evento per un gioco di guerre navali. Questo regolamento di battaglie navali era probabilmente uno dei più utilizzati e soltanto per quel determinato evento ludico venne prenotata una sala da ballo e c'erano 60 giocatori per parte. 60 giocatori per parte vuol dire 120 persone a giocare a un wargame. Non mi è dato sapere quanto durò la partita, ma sicuramente questo non può essere altro che wargames per passione. Fino al, diciamo, 1970 abbiamo una crescita di wargame enorme. Abbiamo sempre nuovi regolamenti che sono associati sempre più case produttrici di miniature che creano miniature ad hoc per quel determinato regolamento appena uscito. Abbiamo editori di giochi che creano
nuovi regolamenti ogni anno. È in quel periodo che nasce Tactics, uno dei giochi più famosi in campo del wargame. Non solo, Tactics fa nascere a sua volta la Avalon Hill, una delle principali aziende di giochi da tavolo e di strategia simulativa militare dell'epoca. È in quel periodo che nasce la Games Workshop, per quanto in quel periodo non si occupasse ancora di wargame. È in quel periodo, è cavalcando quell'onda, l'onda dei giochi da tavolo, che lei inizia a pubblicare il primo regolamento di quello che adesso è conosciuto come Dungeons and Dragons. Ma è in quel momento che la mia amica nasce, e ben presto il wargame, per quanto fosse diffuso, inizia a declinare. Già nel 1980 la voglia di giocare al wargame, sia per l'evoluzione dei vari giochi da tavolo, sia perché cambiava l'interesse della popolazione, nel 1980 siamo quasi sotto la metà dei fruitori del wargame rispetto a quelli del 1970. Questo perché giochi come il GDR, che in quel periodo andavano moltissimo, quindi il gioco di ruolo, hanno tolto spazio al regolamento. I giochi per computer che nascevano in quel periodo, i giochi di strategia militare su PC, fanno abbassare il pubblico del wargame, ma semplicemente per il fatto che sono più comodi. Non hai bisogno di costruire ambienti scenografici o andare a parlare con una determinata persona per giocare. Ti piazzi davanti al tuo schermo e fai il tuo gioco strategico. Alla fine il wargame ha questo declino, non parlando poi dei giochi di carte. Quando Magic arriva in commercio, ancora di più aumenta la competitività all'interno delle sale ludiche e il wargame perde ancora terreno, fino a diventare quello che è adesso, quindi quel gioco per soli appassionati, quel gioco di nicchia che a me e a molti piace tanto, ma che effettivamente attualmente non ha tutto il pubblico che aveva un tempo, e la cosa è un gran peccato. Penso che non sia possibile far ricrescere il wargame. Io faccio quello che posso nel mio piccolo, creando appunto questo canale, parlando del wargame, facendo avvicinare molte persone. Molte persone mi scrivono in privato perché vogliono sapere dove iniziare, come giocare, perché mi dicono che piace sentirmi parlare così bene del wargame e vorrebbero provare, vorrebbero testare. Per quelle persone direi di aspettare uno dei prossimi video in cui magari parlerò di come iniziare a giocare il wargame in modo tranquillo, per poi magari buttarsi su giochi un po' più complessi. Il concetto è che finché secondo me i giocatori non metteranno da parte le loro ambientazioni, non arriveranno a patti col dire che noi stiamo giocando wargame, noi stiamo facendo simulazione militare. Quello che abbiamo visto in questo video è che il wargame è sempre stato utilizzato come simulazione militare. Poi si è evoluto, certo, per avere un aspetto molto più ludico, ma è sempre simulazione militare. E non importa che tu giochi storico, che tu giochi fantascientifico, che tu giochi fantasy, non importa il periodo storico che giochi con esattezza, non importa che regolamenti tu utilizzi, tu stai sempre facendo una simulazione di eventi militari. Bene ragazzi, spero che il video possa esservi piaciuto. Come al solito vi chiedo cortesemente di commentare, iscrivervi e condividere il video. Vi ringrazio tantissimo per tutte le nuove persone che sono arrivate, tutte le persone che commentano, tutte le persone che mi seguono attivamente, e ci vediamo la prossima volta. Ciao ragazzi!